cicchio verde azzurro salsedine. Mare. Calpestiti stelti sabbiosi rivivono in corse galletti di bimba. Memorie. Un profumo di liquirizia selvatica investe la mia melanconia. Calabria. Rinasce il suo sguardo dallo ionico mare. Risveglia in me la vita. E va in un luogo lontano di un umile paese silano. Canti di comari riscaldano il cuore che rivive nel Natale. Il ricordo mi commuove. Lontane luci di campari si perdono nel mare. Profumo di zagare, sapore di ficare, rumore di fiumare. Solitudine. Sola, io, mendicante d'amore, chiedo luce, chiedo aria, chiedo vita. Non costringermi più in un abbraccio senza anima. Solitudine. Non più le mie ali di rugiada rincorrono giochi di zingare e farfalle tra fiori profumati di mille arcobaleni. Solitudine. Il sole non alimenta più la mia interiorità. Il fango incatena il mio volo. Non ho più un nome. Chi sono? Solitudine. Le mie
ali cerule sono ormai di piombo. Lasciami andare tra voli di angeli. Chiedo luce, chiedo vita, chiedo amore. Ha un'anima beata la mia gatta dagli occhi di Giada.
alchimia. Fondo i nostri occhi verdi in una bolla di magia. Dorme ora la guerriera incantata e le stelle stanno a guardare il riposo della mia gatta stregata. Allora, la quarta serie, che è l'ultima praticamente, racconta proprio la presa di coscienza di sé, della propria capacità, tutto sommato, di aria, e il capire l'aldilà in modo trascendente, in un modo che non tutti riescono a fare. Ed è una presa di coscienza forte anche questo, perché anche rendersi conto di essere forse in grado di percepire cose, sensazioni, persone non ci sono più, molto forte, uno stress, e prendere coscienza di questo e naturalmente il superamento del lutto. Il superamento del lutto ci vuole un forte travaglio per superarlo, va metabolizzato il lutto e attraverso si metabolizza forse proprio con l'incontro con chi non c'è più. Nessuno, il mio nome è nessuno, mi troverai negli occhi di bambini abusati, tra le piaghe di uomini che ai margini dell'esistenza trascinano carrelli di stracci, mi troverai tra le rughe dei vecchi, tra le braccia di uomini che chiedono aiuto, sarò croce per l'eternità, sarò pari nascita, sono il Cristo. Quest'ultima, che forse è quella che maggiormente appunto racchiude il suo percorso, c'è un po' tutta la sua poesia e c'è il mare che la fa da padrone. È una specie di culla che, attraverso la quale lei riesce a ritrovare il padre. Sei andato via, padre. Amavi il mare. Ed eri come lui, tempesta e bagliore accecante della mia esistenza. Ho perso te, ho perso anche Dio. Tracciate le radici dell'anima mia, sono donna, tronco d'albero in balia delle onde. Sei andato via, padre, gaudio fervore dei miei giorni passati. In vano ho cercato di trattenerti alla vita in un infausto abbraccio, ma tu, con un sorriso, ti sei addormentato nell'eternità, richiamato dall'incontro di luce di un figlio rimpianto. Un canto nel cupo silenzio della mia vita è la voce dell'oceano. Parlami ancora, amato padre.
e alle sussurri tra le onde del nostro mare. Sono quelli che accomunano tutti noi ovviamente nel momento in cui c'è una perdita così grave, così terribile come quella di un genitore, insomma, ovviamente. Naturale, perché a un certo punto accade per tutti, però probabilmente ci sono dei momenti in cui non è così naturale, non sembra così naturale. E forse la poesia è un mezzo appunto per uscire un po' dalla costrizione di questo dolore, da questa situazione comunque di sentimento di solitudine che ci permea in quel momento. Io ringrazio tantissimo Denise Villani. Insieme a tutti voi. Grazie.